All'omone il pirata pacciocone Son fortunato il nostro amo scalognato Ed io mano di fatta il pirata a cui piace torturar Riusciranno i nostri due eroici pirati a rapire la figlia del governatore Onde ottenere un l'autoriscatto? Quante guadde! Senti mano di fatta E se non ti ha entrare ci nascondiscono Decisione salomone capo Di là Oh streghita Diciamo pranzo ufficiale Da quale pranzo? Dalla colazione di madame Gella si tratta Uuuh celetti grifolati Deliziosi Mio dio i pirati svegliono Orco canchi vota Presto nostro amo Allarmi Allarmi Sì a te Oh che bel piratino Bella Bella Forza nostro amo L'osteggia a bordo Portezzo Nostro amo E l'osteggia Orco canchi L'ho dimenticata Cappetano Lo posso torturare? Ma cosa vuoi torturare tu? Forza pazienza In ogni cosa ci vuole misura Sciroppo fabbri fin qui E fin qui acqua Acquistate sciroppi fabbri per la casa In omaggio il bicchiere giusta dose Solo nel bicchiere giusta dose Si misura l'esatta quantità di sciroppo fabbri Con giusta dose fabbri La vivita a gusto calibrato Grazie a tutti